3-1 il punteggio tra Signo Lebelli ed FC Sciaccone, campione in carica nel derby c'è in vantaggio la squadra di Capitan Pannella che ancora attacca un calcio d'angolo che batterà Giallanza, la mette all'indietro proprio per Pannella, Salvati ferma tutto ancora Pannella, lotta, Pagliaro poi allontana e guadagna una rimessa laterale l'arbitro saluta, Pagliaro si appoggia su Botta, ultimo uomo dei suoi cerca centralmente Salvati, si gira bene Salvati, apre per un compagno poi Pannella ferma tutto, ottima la prova fin qui del Capitano dei Signo Lebelli Salvati, la mette dentro, nessuno la tocca, il portiere dei Signo Lebelli riprenderà dal fondo nessun problema, è subito a rinviare in avanti cercano i Signo Lebelli, si gira poi Botta viene superato, ancora ottimo il dribbling poi Salvati, Pannella ferma ancora una volta tutto Salvati, cerca Adapuzzo, Pannella anticipa tutti in calcio d'angolo con Andrea Adapuzzo direttamente in porta, sbaglia, la palla termina in fallo laterale fallo laterale in favore dei Signo Lebelli che con tutta calma rimettono il pallone in gioco il tempo è firmo intanto l'arbitro personalmente ha recuperato il pallone lunga gettata in avanti, Botta di testa, Adapuzzo poi ha un po' di spazio cerca di andare via, Pannella che lo ferma il pallone laterale, Botta, Salvati cerca una sponda palla poi per il portiere che subito cerca in avanti un suo compagno ancora si accentra il tiro altissimo però che non sorprende Costanza in versione portiere Costanza in avanti, Adapuzzo anticipato da Pannella, calcio d'angolo inquadriamo intanto Cardaropoli qui a bordo campo che si riscalda Adapuzzo dalla bandierina, all'indietro per Botta, ci prova di prima non trova però lo specchio della porta il portiere rilancia subito in avanti ancora Salvati, Lotta, da terra, Botta all'ostacola poi Giallanza ancora, fermato Salvati, si complica un po' la vita poi ne esce bene, Salvati serve in avanti un compagno con un po' di fortuna Adapuzzo, uno contro uno, spalla la porta fermato, 3 a 1 chiudiamo qui il nostro collegamento